Mi sono vestita carina Franci per fare il tuo video eh Grazie mamma mia, ma grazie Allora, 3, 2, 1, via Ciao a tutti dreamers, paperotti, puzzole, gamer, tutto quello che... E Giosefini E Giosefini Ciao a tutti Avevo anche dimenticato di accendere le luci Bentornati tutti quanti insieme, felici, carini e coccolosi su Survive No, che cos'è? Mother Mystery 2 Franci veloce perché stiamo iniziando Stiamo iniziando, stiamo iniziando Allora, io non sono il killer Io sono un innocenzo Ah no, ma non si deve dire, non si deve dire Io sono un innocenzo Innocenzo Mi devo fidare Sì, ma qual è la nostra missione degli innocenzi? Allora, dobbiamo sopravvivere per due minuti al killer Ok, e se sopravviviamo al killer vinciamo, giusto? Sì, se sopravviviamo al killer vinciamo una porzione di patatine Sì, ma non dobbiamo fare niente Cioè, in pratica noi basta che tipo ci nascondiamo e sopravviviamo Non dobbiamo sparargli No Oddio, ragazzi Ragazzi, c'è una persona con me Ragazzi, io mi sono incastrata Ok, non mi hanno ucciso però Mi sono incastrata in un coso Ma io sono... Aspetta, io non ho capito Allora, Franci, tu dici di essere un'innocenza, giusto? Sì, non sono il killer Giulio? Io sono innocenzo Anche io, anche io, innocensissimo Sì, certo, adesso tutti e quattro innocenzi Non so fino a che punto potrebbe essere Francesca, vieni qui, devo dirti una cosa, puoi avvicinarsi No, guarda... Guarda, no, Franci Guarda, è il sospetto È il killer, Franci Ho sentito una cosa nell'orecchio, Franci Oh, Franci No, ma è Francesca il killer, oddio Mi sto sparando Non sono il killer Ma come no, ti ho visto sparare Sono morta Ma chi ha sparato? Amore, non eri... È Franci Ero il poliziotto Ah, ero il poliziotto Ah, ero il poliziotto Quindi adesso... Giuseppe, ero convinta che eri tu il killer Ma ragazzi, io non ho ancora incontrato Sabina Sono lì a terra Ero dietro di te, Giulio Ma tu chi sei? Che schiena hai? La mia è normale, io ero nascosta Ma poi ho visto te e loro ho detto Ho pensato che non fossi il killer Ti stavo seguendo come nascondiglio Sono... Aiuto, no, non ci... Allora mi avviso io che è il killer Vieni, nascondiamoci Vieni qua, il mio nascondiglio è questo No, dai, nascondiamoci Allora... No, Giulio, ho capito, sei il killer Allora, la ragazza... È il killer, via! È Giulio, mi ha appena un'era! No! È schifo! Giulio, infane! Perché è volosa nave? Ci hai mentito Ci hai mentito Sei uno schifo degli schifi Un tradimento del genere Che traditore Mi ha ucciso Proprio lo vedevo perché non è che ha tirato fuori il coltello solo quando era vicino a me Ce l'avevo un attimo prima fuori E poi Francia, hai dubitato di me? Come hai potuto? E poi tu sei venuto Joseph, sembrava quando l'hai detto Anche io ho pensato fossi tu Sembrava proprio Il bello è che io stavo scherzando Volevo pigliarle in giro Poi a un certo punto Mi sono preso quando l'ho uccisa Oh, ma questa qua, ragazzi, salta... Ah, l'ho uccisa Allora... Ma no, 19 secondi Ce ne sono altri due Hai perso Ah, Giulio, perdi e io rido Ti sta bene No, intanto sei morta Non vinci niente Sì, ma io mi ti davo... Non hai capito? Giulio, io mi stavo nascondendo Poi ho visto te Ho detto, vabbè, cosa mi nascondo? Vado col mio amico E lui mi ha pugnarato alle spalle Sì, ma se si salvano Abbiamo vinto? Sì, abbiamo vinto tutti Se si salvano Ok, ottimo Adesso lo scordiamo Franci, ricordami Se c'è la poliziotta Cosa succede? Cioè, gli innocenti vincono Però comunque ha vinto Soft Perché lui era l'assassino Ma io ero lo sceriffo Ah, no Però no, Franci C'è scritto Gli innocenti vincono Sì, però sulla mia testa C'è una X grande Quanto una casa Ah, quindi hai perso tu Infame Francesca ha perso comunque Infame Non ti perdonerò mai Giulio, infame Per te solo al salame Guarda Io No, ma scusate Ma ho avuto la poker face È così che si gioca A questo gioco Raga, io ho un'idea Spalmiamo tutti Nei commenti della Franci Giulio, infame Per te solo al salame Vabbè Allora Raga Insultatevi tutti Perché gioco bene A questo gioco Io ancora innocenzo Io non lo so Per la legge Delle probabilità Non può essere ancora Giulio L'innocenzo Vi prometto È molto probabile Occhio È molto probabile Ma a me non io Se l'ho scritto niente Allora Io seguo Giulio Perché non può essere Giulio Giulio Sì, sì Non è vero che Non è vero che Ok Sono qua, amico Guarda che sei te Stiamo a metà di distanza No, no, non sono io No, guarda Se no ti avrei già ucciso E perché il coltellaccio? Perché me l'ha regalato Un fan nel gioco Con le... Oh, è morto lui Scappa Chi è, chi è? Scappa Aiuto Aiuto Via, via, via Ah no, sei stato tu Sei stato tu Chi? A fare cosa? È Joseph È stato tu A fare cosa Non so nulla Non sono stato io Giuro Giuro Ha eliminati tutti Sei uno schifo Joseph Infame Per te Sono sei No, scusa L'ho fatto mica apposta Ma poi hai ucciso Prima la tua fidanzata No, non lo farei mai Ma sei impazzita No, l'hai fatto Ma mi hanno visto tutti Ragazzi, allora Dovete mettervi gli occhiali Scusate Perché Piccola la Francia Non sono stato io Lo giuro Giulio Ambrano di mettere le scarpe come le nostre Guarda noi che siamo carine con le nostre scarpe Ma io sono andato in uno stanzino Anche io ero con te Ci ha ucciso tutte e due Che festi Cioè, vi siete rinchiusi Entrambi in una gabbia E io vi sono venuti a prendere Che ci posso fare Ci ha fatto proprio No, mi ha sparato No È morto Joseph Che un traditore In pratica cosa è successo? Che il poliziotto l'ha ucciso Sì Sì Avete vinto Grande X-pocini Chaos 34 Un eroe vuol dire che Joseph aveva ucciso anche il poliziotto Perché Joseph All'eroe Aspetta Come ha fatto sparare il poliziotto? L'eroe è colui che raccoglie la pistola del poliziotto Esatto Esatto Ah, si può fare sta cosa Francia, ma questa cosa non le dici E io Quindi Aspetta Il poliziotto viene ucciso Perde la pistola E E se uno la raccoglie E se uno la raccoglie diventa l'eroe Sì E può sparare a Joseph Sì Sì Sì, ma non è che sono sempre io il killer Cioè, la spara a Joseph così C'è stato infame comunque No, no, no Non si dice, dai Raga, io ho ancora inocenzo Anche io Anche io Sì, Franci Ti è cresciuto il naso Franci No, sta arrivando da me C'è il coltello in mano quella Via, via, via Ma chi? Quello, quello Quella là, quella Ma chi? Oddio, Franci Questa bimba No, che c'ha in mano? No, ma Joseph Ho sentito Io per esempio ho il coltello Non in mano Ma la cintura Perché puoi tenerlo È una soggia di skin Ciao, Suc Sì, sì Ciao, Suc Qua mi hanno ucciso Oddio, mi hanno ucciso Aiuto Come fu Via No, ma ha fatto pure a me Ma raga, ma era invisibile No, no, no C'era, c'era L'ho vista C'è il coltello Guardate Che bello Ma raga, ma chi è? È quella con un bando in testa? È quella con un bando in testa? C'è i bastoncini C'è i bastoncini di Natale C'è la scia Quindi non ha una banda in testa Perché sono nascosta Ma era la fan? Ci chiama Sì Polamignon Ah, è quella di prima Che ci ha salvato la vita Sì È diventata invisibile È diventata invisibile Ma è fortissima Allora vedi che è invisibile Ma è fortissima Ma come si fa a diventare? Ma lei è bravissima Guardate C'ha 78 punti Io raga Sono nascosta Nella sala del film Mi è ancora venuta a vedere Sta venendo da te Sta venendo a prendere Via, via, via Scappa, scappa Sabri Sabri Via, via, via Sta venendo Ti vedo, ti vedo Scappa No, t'ha preso No Franchi Ti devo dire una cosa Sai che io ho le tue stesse cuffie Ma nere Quelle con le orecchie? Con le orecchie Perché c'ha le cuffie con le orecchie? Sono bellissime Boh, me le ha regalate Anch'io ce le ho Aspetta che le metto Mettiamoli tutti Aspetta Ma io non ce le ho Eh, avuta Io le accendo Te le devo dare le mie vecchie Quelle altre vecchie ti do Vai Ci sto a me le regali E quello le metto? Blu Ma questa è stata sola Quindi adesso siamo la squad dei gattini Sì, dei gattini Tranne Giorgio Che è un criminale Che è un criminale No Ormai sono il killer Inquadrato per sempre così Sei il salame No Però questa si è nascosta tutto il tempo È stata bravissima Quello che avevo fatto io, Franci Quindi abbiamo vinto ancora? Sì Ma no Chi muore non vince Un eroe ha salvato la situazione Seccnicamente è vero Chi muore non vince No, no Abbiamo vinto Sì, sì, sì Abbiamo vinto Dai, siamo fortissimi Allora, vediamo Innocenza Sono sempre innocenza Non mi fido Assassino Chi è assassino? Chi? Chi è? Tu, Joseph Chi? Io? No, no, no Sì, sì, sì È lui, è lui È lui Io ho Franci davanti Vi dico se Franci c'è il coltello Perché l'ho vista davanti a me Franci non parla Franci si sente colpevole È lei Palesemente No, no, non ce l'ha Non ce l'ha Aspetta No, no, non ce l'ha È davanti a me Oh, mi hanno ucciso Ah, ma è qua da me È qua da me Ok, allora fanno le Franci Franci ovvio È vicino a Sol Via, via, via Sto facendo Sto facendo uno scambio Ma non so Che cosa sto facendo Oh, no, no Qui dentro Vieni qui dentro Ma no, che sto facendo Allora si è scoperto Chi è il killer Ma c'è il polizio davanti a me È un poliziotto E dentro c'è l'assassino Ma non lo vede Franci È qua Franci, via, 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 via Via, a destra, a destra Vai lì Stavi andando bene Franci, dove vai? No Abbiamo vinto Abbiamo vinto Si sono uccisi a vicenda Cioè cosa vuol dire? Praticamente è entrato Il poliziotto nella stanza Dove c'era l'assassino Lui ha sparato a lui E l'altro l'ha coltellato Sono morti tutte e due Però abbiamo vinto Lo sceriffo ha salvato la situazione Però è bene Grande sceriffo Grande sceriffo Grazie sceriffo Si è sacrificato per una buona causa Va bene, grazie Quindi ci manca essere assassino Io? No, no Anche io E Franci Vediamo se lo sarò ora Ma voi avete l'animo da innocenzo Sentite, le voglio scioppare Franci, io ti ho scioppato un'altra volta E anche io Voglio scioppare ancora Ma ma c'ho 300 maledie Che ti dà se scioppi? Che ti dà? Le armi Raga, ancora innocenzo Ma veramente Ma dai Ma dai, ma Però Beh, effettivamente C'è la possibilità di essere assassino 10% Eh, ma a me è 13 A me è 11 C'è Franci di fianco Ma non l'ho vista con Franceschina Cosa? È lei È lei È Francesca È Francesca Via, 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 via L'ho vista Mi voleva controllare È Franci È Franci L'ho ucciso L'ho ucciso Un po' Grandissimo Grande Giulio Che salva la situation Però io premelo Nessuno Non ne hai ucciso nemmeno uno Nemmeno uno Io ti ho visto però Avevi puntato me come prima persona C'erano altre persone attorno E hai puntato me Ti avevo visto Ti ho visto ammettilo Confessalo a tutti Sì Lo sapevo Guarda L'avevo visto Vabbè ma la prossima è sistematica Posso dire che abbiamo sempre vinto Cioè ora devo essere per forza io Sì Ma è vero Io sono morto Sono morto in tutti i ravi Però alla fine abbiamo vinto sempre Ok Raga sono lo sceriffo Innocenzo Raga sono lo sceriffo Quindi cosa devo fare Allora Quando Allora lo devi dichiarare Perché sei franzi E cacciare la pistola Nel momento critico Allora io sono innocenzo Perché non abbiamo possibilità Questa qua è troppo vicina Ok Ma se io tiro fuori la pistola La gente sa che non sono Ah Tira fuori la pistola Questo è cattivo Allora c'è qualcuno fuori Che salda a spazzare Guardate che ho la pistola Vedete Sì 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 ok C'è qualcuno Ok ci fidiamo Adesso è Francesca Allora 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 senti Uno di questi è chi Quello là con la scia rossa Sabri è No raga Però noi qua siamo In uno stanzino No Oh no Raccogliete la mia pistola Occhio Era questa qua di fianco Con la maglia grigia Questa con la maglia grigia Mi ha ucciso Eh ma ci ha uccisi a tutti Non so se ti è chiaro Con una coltellata Ne ha uccisi Ma è belluta Cosa ci facevamo tutti Allora Hai il cappellino arancione Stai lontana Dalla tizia Con il cappellino arancione Che raga Io non sento più a nessuno Ma si ciò qua qua Io sì Io sento tutti Io vi sento Ok il Joseph Allora è andato Adesso spingo Joseph Nel calderone Io non mi sento più Vai Joseph Ti spingo nel calderone Però nel gioco c'è Non mi sento più Allora ragazzi Facciamo l'ultima Vai l'ultima Voglio essere io l'assassina E tutte le volte La Sabri è stata innocente No Tante volte ero Ero la poliziotta E abbiamo visto Che grande lavoro ha fatto Sono morta Proprio da fessa Allora ragazzi Io sono lo sceriffo Oddio Ho sentito qualcuno Fare n'ect Ho sentito una stabata Ragazzi Andiamo a nasconderci Da qualche parte È Sabrina No io non sono Dove state andando Venite con me Scemi È Sabrina Oh mamma mia Via via da qua Aiuto È Sabrina Lei non parla Vedi che non sta parlando Non sta parlando È lei Ti avrei già ucciso Se fossi io No Eccomi Io sono vicino a Giulia E mi fido di lui Occhio occhio Arriva una Dove vai Franci Dove andiamo Non lo so Spare L'assassino È Sabri Non è vero Non lo so io Non sta parlando Vengo con te Franci Via via Vengo con te Dove vai Allora Se avete il coraggio Di vedere Cos'è EQ Sentite Sacrificatevi Così io capisco Che è l'assassino Esatto Vediamo se ha il coraggio Fatti vedere la pistola No Blocco di emergenza F Lo sono attivato Ma che C'hai chiuso Perché stai Stai ballando Allora sentite Qualcuno è pensato È Sabrina Amo per forza Ma no Lo sapevo Perché non mi credete Perché lo stai parlando Sei troppo silenziosa Ho capito Sono nascosta come una polla Venite qua di fianco a me Ma dove sei Non ci fidiamo E non lo so Sono in una grata Questa aveva il coltello di forza Chi Ma ve lo dico Questa tizia Che capelli ha Eh Boh bianchi sono Non mi ricordo Franci ho trovato te Ok Allora io sono Adesso Adesso andiamo Mamma mia È Sabrina È Sabrina È Sabrina È lei Via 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 Giulio via Prendete la pistola È lei È lei È lei Prendete la mia pistola Vai Giulio Vai Vai Giulio È dietro di te Via È dietro di te Sparala Sparale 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 Sì Ha vinto Sì Sì Ti odio Puzzone Ok ragazzi Questo video termina qui con la Sabri che ci ha provato ma l'avevamo scoperta tutti subito Che era l'assassimo Però hai visto Franci come ti ha fatto il sacco Eh ma ho fatto il sacco sono l'unica che poi si è fatta fare il sacco Va bene È vero Ragazzi mi raccomando giù in descrizione trovate i canali di tutti andate a iscrivervi a vedere i video mi raccomando soprattutto al canale di Joseph perché l'ho appena aperto Gli altri non ce ne importa l'altro Andiamo a supportare Ho un'idea Francia un'idea per supportarlo Vai Allora tutti adesso devono premere il canale di Joseph Ok Aprire il video e scrivere Joseph infame Per te sono salame Vai così ragazzi Salame per Joseph Tutti quanti nei commenti Noi vi salutiamo E ci vediamo domani alle 15 con un nuovissimo video Ciao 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 Ciao